Però, che ti puoi dire, io ce l'ho trovato il cazzo, a me mi avete lonti i coglioni in tre mesi, per la merdata che non ho fatto niente, no? Vieni là, che c'è un mare pesco con il gareggiante dentro, e questi qua, ah madre mia, guarda la provincia, sette la manica, ecco, ma, dove un bacio?